Adesso lascio la parola al direttore Daniele Pannella che ci spiega un attimo la situazione della casa di riposo. Prego. Bene, buongiorno, io ringrazio il Sindaco per la possibilità che mi dà di poter informare i cittadini di Taglio di Po della situazione della struttura Madonna del Vaiolo. Questa mattina abbiamo avuto la gioia di conoscere il risultato del tampone confermativo di una sospetta positività che si era creata venerdì pomeriggio. In collaborazione con l'USL numero 5 Polesana stiamo facendo la verifica, abbiamo già fatto la verifica in tutte le strutture gestite dal Consorzio Isola di Ariano per i servizi sociali. Abbiamo iniziato venerdì pomeriggio da Taglio di Po e abbiamo concluso sabato pomeriggio con Ariano. Quindi nelle tre strutture di Taglio di Po, di Corbola e di Ariano Polesine abbiamo fatto l'unplaying, cioè su tutti i tamponi svolti. Questa mattina abbiamo avuto appunto la verifica dell'unico tampone che aveva dimostrato un sospetto a Taglio di Po, quindi possiamo dire che sia a Taglio di Po nello specifico, ma in generale nelle strutture gestite dal Consorzio, la situazione è estremamente positiva. Ringrazio per l'occasione per poter informare non solo i cittadini ma soprattutto i familiari. Questa per noi è una cosa molto importante ed è un'occasione che io colgo veramente con una grossa disponibilità per dire loro che la dirigenza, il personale e tutti quelli che lavorano nella struttura di Taglio di Po, ma anche nelle altre, come dire, hanno bisogno di sentire l'appoggio dei cittadini e dei familiari e di avere estrema fiducia nel nostro operato. Abbiamo informato da subito della situazione che si era creata e oggi siamo felici appunto di cogliere questa occasione per dimostrare quello che il Consorzio ha fatto in questo periodo e sa fare. Abbiamo iniziato il lockdown ben prima che il governo ce lo consentisse e questa situazione, quindi questa situazione di parziale rinuncia alle visite e parziale rinuncia alla sensibilità e alla relazione con gli ospiti da parte dei familiari sta dando i suoi frutti e oggi vengono confermati. Volevo fare un encomio particolare a tutti i dipendenti a qualsiasi titolo impegnati nelle nostre strutture per la fedeltà, la rigorosità, la professionalità ed il cuore che ci stanno mettendo in questi giorni.